Consolatrice Alla sera, o madre d'amor, per te la preghiera fiorisce nel cuore. Ave, ave, Consolatrice, ave, ave, Consolatrice. Vi salutiamo, Vergine, colomba tutta tua, nessuna creatura, è bella tua. Rega per noi, Maria, rega di voi, a te che tutto muovi, Abbi di noi, pietà, abbi di noi, pietà, di stelle rispettette, di ceste coronate. Grazie a tutti.